Robin Hood e Little John van per la foresta, urca urca tirulero, oggi splende il sol. Son felici del successo delle loro gesta, urca urca tirulero, oggi splende il sol. Non pensavano ai rischi che correvano nel gettarsi in acqua per cercare ristoro, e che un subdullo sceriffo e i suoi stupidi scagnozzi erano lì decisi a farli fuor. Robin Hood e Little John corron come frecce, sentano sugli alberi e spiccano quasi il vol. Devono salvarsi e alla fine ci riescono, urca urca tirulero, oggi splende il sol. Urca urca tirulero, oggi splende il sol. Badamad bathroom Baa beaan Baa ba ba Bandha Bandha Grazie a tutti.